Mater, per ieri, donna, destino di ventre in ogni stagione, sempre, doglia anche la voglia di figlio se non scende. Donna, per volontà del padre nasci madre eterna e invecchi per strada, spingendo una culla di parto e di urla. Donna, non ti aspetti più nulla alla sera, eppure ti giri se una voce dice, mamma? Grazie a tutti.